destra 3 meno lunga, tieni, chiude, chiude in subito sinistra 4 lunga 200 a vista destra 5 frena, scivola, si in subito all'ultimo palo, occhio, occhio sinistra 3 meno si scivola, sporca, 50 destra 2 lunga, chiude, antitaglio, 50 sinistra 5 lunga, 50 destra 3 meno, chiude, chiude, no, sporca 20 sinistra 2 lunga sporca in destra 5, si in subito sinistra 1 più 100 dosso in ritardo a sinistra 1 lunga, chiude 1 lunga, chiude apre 4 via, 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 20 dosso destra 2 più scivola subito sinistra 6 50 sinistra 6 piove? no, no, no sinistra 6, 20 destra 6 in sinistra 6 50 sinistra 4 lunga sporca, si 70 occhio, eh via occhio sinistra in destra 3, chiude per dosso sinistra 5, occhio 20 occhio alle buche, destra 1 destra 1 si poco 20 dosso su destra 3 più lunga 10 sinistra 5 6 in destra 4 tieni e frena in subito occhio, occhio sinistra 2 meno 2 meno in subito destra 2 meno lunga, chiude in subito sinistra destra 4 perde sinistra 2 più per al palo destra 1 chiude, chiude destra 1 chiude, chiude sinistra 1 meno subito destra 1 meno, chiude, chiude 20 al muro destra 1 meno, no in sinistra 5 40 via destra 6 80 dosso pieno per sinistra 3 più chiude 3 più in destra 5 6 via piena 50 destra 4 meno, chiude 4 meno, chiude in sinistra 4 lunga, chiude, chiude 50 fai da correre fai da correre destra 6 lunga lunga 10 al bianco attenzione sinistra 3 più 3 più al bianco in subito destra 5 occhio 4 chiude, chiude in subito sinistra 4 meno 20 destra 5, chiude frena in subito occhio sinistra 2 più si tocca tieni e scivola subito destra 1 più subito sinistra 2 più tieni e scivola in subito destra 1 lunga chiude per destra 1 più in subito sinistra 4 sì 50 ritarda sinistra 2 più 2 più ritarda 80 al palo occhio destra 1 più 50 sinistra 4 più lunga 20 ritarda destra 4 meno tieni e chiude 4 meno in subito sinistra 6 via destra 6 frena in subito occhio sinistra 1 meno antitaglio subito destra 3 lunga lunga chiude per tornantone sinistro lungo apre al biglio 20 farla correre farla correre 20 tornantone destro lungo chiude tardi occhio scivola e tieni in tornantino sinistro apre qua 200 via stop meno 34 secondi veramente meno 34 secondi adesso cominciamo a ragionare un po' di più mi sono divertita perché mi ascolti ti sei ascoltato tanto ma più che altro a volte a volte mi dimentico cosa c'è dopo e quindi alzo il piede anche in qualche 5 ho alzato il piede però mi sono divertita ho guidato bene sì grazie grazie